allora benvenuti a tutti oggi da oggi è partito l'ultima recitazione poi partirà penultima diretta e poi davanti prossimo l'ultima diretta ufficiale di live giovanni per concludere la stagione ovviamente concludiamo al meglio la stagione venerdì prossimo venerdì prossimo ci saranno ultime canzoni e così poi vi saluteremo vi saluteremo venerdì prossimo e di prossimo come ben sapete si sa l'ultima puntata della stagione e parisi resi andremo a settembre dopo l'estate e qui dentro lo studio nostro c'è un grado cassinore e vi voglio farvi sentire una cosa se ci riusciamo se riesco farvelo sentire per per l'ultima volta aspettate un po che faccio ripartire dall'inizio per un po che faccio ripartire dall'inizio il momento è che ci riusciamo a e E map it all, should declare, earth is named, officio of all, ouvert! E map it all, should declare, earth is named, capabilities, or earth... ...and still on the right side... ...and still on the right side. Grazie a tutti. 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 Emozioni che porto nel mio cuore. Grazie a tutti. Grazie, grazie, grazie. A tutti i ragazzi presenti nel video. Un, due, tre, dieci anni di Eppi. E ovviamente, grazie a Michele Renta che ha costruito questo video, ovviamente. Grazie a tutti, grazie a tutti voi che da venerdì prossimo mi riascolterete per l'ultima volta che da martedì prossimo sarò impegnatissimo con il parco estivo. Scrivetevi, andate a scrivervi al nostro parco estivo per i vostri figli, ovviamente. Noi ci risentiremo, noi ci risentiremo a settembre e poi da settembre in poi con la nuova edizione, tutta nuova. Tutta nuova, ci saranno ovviamente grandi richieste, da settembre in poi faremo richieste da settembre in poi, non so che giorno, dobbiamo organizzarci con la regia qua di fronte a me. Grazie a tutti per aver ascoltato i miei diretti, grazie a tutti per aver ascoltato i miei diretti, grazie con tutto il cuore, con il cuore ragazzi, come dice il nostro babbara d'urso, grazie con tutto il cuore. A vederti prossimo per l'ultima puntata, grazie a tutti, a vederti prossimo, ciao. Attuale, pop, virale, alternativa, streammata, condivisa. È la musica nuova di RTL 125. È la musica nuova di RTL 125. But all of that, it's just a dream, shattered now, and everything's changed, with one car, and one night, it's driving through the prime of your life. Took your freedom, there's no reason, just keep breathing. Time doesn't hear if you ask it to wait. Hold all your tears and just roll with the waves. La, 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 la Life, it could change, it could change in a day La, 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 la Cherish the years and just roll with the waves La, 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 la Time doesn't hear, so roll with the waves Eleven years old, my only friend You're taking me in, but where was I? Well, he took his life Well, I was singing in the prime of my life When was I when you were calling? I can't go back Time doesn't hear if you ask it to wait La, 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 la Hold all your tears and just roll with the waves La, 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 la Life, it could change, it could change in a day La, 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 la Cherish the years and just roll with the waves La, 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 la Time doesn't hear sorrow in ways Live in regret or out of the future I'd rather be here thinking about the now Cause this breath could fade fast And this day could be your last La, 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 la Hold all your tears and just roll with the waves La, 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 la Life it can change, it can change in a day La, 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 la Cherish the years and just roll with the waves La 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 Time doesn't hear sorrow with the waves La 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 Osa ragina E non voglio mora Osa ragina Osa ragina Tutti i primi me la vanno a mora Rosa è un 9 giugno del 2000 e chi lo sa Il mondo è tutto rosa Sesso e libertà Non esiste uomo o donna, non c'è criminalità E il cielo è un corpo azzurro nella sua città Ha gli occhi verdi e un po' ribelle Scende per strada con i tacchi Carabinieri via le manette Qui non ho un crimine amare chi ti va E tu ti piace veramente a tutti E fa l'amore in tutti i passi Ho un miliardo di amanti ma lui non gli passa mai Osa ragina Osa ragina E lo maio buona Osa ragina Osa ragina E ti ti parava da murà Osa ragina Osa ragina E lo maio buona Osa ragina Osa ragina Osa ragina E ti ti parava da murà Osa Osa ragina Osa ragina Osa ragina E lo maio buona Osa ragina Osa ragina Osa ragina E ti ti parava da murà Osa ragina Osa ragina Osa ragina Osa ragina Osa ragina E lo maio buona Osa ragina Osa ragina Osa ragina La sigaretta in bocca La mano nella tasca Ed un mare di voci Per lui canterà Rosa chemical ovviamente Con Belluayu Vi ricordo che Vedi prossimo si sarà l'ultima Diretta ovviamente l'ultima puntata Di live Giovanni per concludere Dire così la stagione Martedì prossimo Sarò impegnato con Il parco estivo ovviamente Da martedì prossimo Sarò impegnatissimo Siamo venerdì prossimo per l'ultima puntata Della stagione ovviamente Siamo venerdì prossimo Ciao per l'ultima puntata Ciao